una regione che non ha tassato i veneti per circa 16 miliardi di euro in tutti questi anni, fa una manovra da 79 milioni di euro di IRA, perché penso che sia assolutamente sostenibile. Io sono il primo al quale viene l'orticaria parlare di tasse, l'ho dimostrato in tutti questi anni, però è anche vero che insomma, di cose se ne sono fatte tante e soprattutto facciamo in modo che questa IRA non si stabilizzi ma poi si torni a limare verso il basso. E non, e non essendoci l'IRAP nelle regioni confinanti non c'è il rischio che questo territorio possa perdere competitività? Ma senta, le faccio un esempio, un bar avrebbe 8 euro di... intanto le ditte individuali non hanno nessun incremento IRAP, un bar invece che è una società che ha 8 euro di incremento IRAP cambia ragione, cioè, a me viene anche da ridere. Ma quindi lei sta già pensando? Ma guardi, l'incidenza dell'IRAP è un'incidenza che non è assolutamente così importante da far cambiare piano aziendale, assolutamente no. Ma quindi sta già pensando che se le cose dovessero andare bene, insomma, quest'anno con questo bilancio, si potrebbe già toglierlo dal prossimo anno, fra 2? È una misura che non rimarrà quindi stabile nei bilanci. Io penso che questo incremento dell'IRAP, che ripeto a fronte di 16 miliardi di tasse mai applicate, stiamo parlando di 79 milioni di euro, in tutta la regione, escludendo tra i tanti anche tutte le ditte individuali, non la pagano i cittadini, penso che questo sacrificio che chiediamo non debba essere stabilizzato poi negli anni, poi si vedrà.